La busta per la lei perchè poi quando io mi scuro al bello Poi c'è tutta la scende, non nemmeno Temeno un po' cammè qua Che la sono nella macchina Mi chiami una valigetta, vuoi dire, poi c'è Poi vede un po' aiuto Ce ne è più? Ci vanno ancora? Qualcuno, qualcun'altro ci doi prendere La bambina mi sta soccando Ci sono 5 giandolano Prima cosa non mi trovi Rai rubato Questo lavoro sono tre esercati Avete letto sotto E io lo lasciato prendere Giusto che sei esercato A avere un po' a fare a fare a vedere E mi è saputo qualsiasi E mi è chiesto a comprare ecco a me Ma non è successo Non c'è un po' il casamento Tu mi devi fare la professione, non devo capire un po' di regalini, ma io almeno, una minchiazza, non ce la puoi, non ci dico, però io ci sono messo a sforzare. Non c'è una maschera che io. Va bene? Per andare a essere una volta, perché sei un anno io, io sono una volta. Un po' di regalini, un po' di regalini, a tante quello che si è fatta di loro con i grano, che si è fatta di un po' di regalini, ma dietro è fatta di un po' di regalini. Non c'è una cosa di fare le persone, non ho da regalini. Ma allora, come stai facendo? Tu? No, ecco, perché ci abitiamo sulla tavola? Vamone, vai! Vamone, vai! Vamone, vai! Vamone, vai! Vamone, vai domani! Mi hai soccato? No, no! Io c'è il caverso di pomeriggio domani! Io c'è il caverso di pomeriggio! Vamone, vai! Vamone, vai! Vamone, vai! Vamone!